benvenuti alle affermazioni positive per l'autostima e l'amore verso se stessi oggi riprogrammeremo la nostra mente con potenti affermazioni positive certi pensieri negativi si radicano nella nostra mente perché li abbiamo ripetuti centinaia di volte nel corso della nostra vita questo significa che affinché le nostre affermazioni positive diventino anch'esse efficaci dovremo ripeterle con costanza le affermazioni aiutano a creare nuovi schemi di pensiero nella nostra mente attraverso l'ascolto e la ripetizione puoi creare nuovi percorsi neurali nel tuo cervello costruendo nuovi schemi di pensiero positivi e rompendo eventuali schemi negativi che potresti avere puoi ascoltare queste affermazioni la mattina appena sveglio o la sera prima di andare a dormire più giorni consecutivi le ascolterai maggior beneficio ne trarrai ripeterò ho ogni affermazione due volte tu potrai ripetere dopo di me nella tua mente o ad alta voce ho in me tutto quello che mi serve per avere successo ho in me tutto quello che mi serve per avere successo la felicità è alla mia portata la felicità è alla mia portata parlo con fiducia e sicurezza parlo ho il coraggio di essere diverso ho il coraggio di essere diverso posso realizzare ogni mio desiderio posso realizzare ogni mio desiderio mi sento a mio agio anche fuori dalla mia zona di comfort mi sento a mio agio mi merito che i miei sogni si realizzino mi merito che i miei sogni si realizzino qualunque cosa succeda io posso farcela qualunque cosa succeda io posso farcela la mia forza è più grande di qualsiasi difficoltà la mia forza è più grande di qualsiasi difficoltà ogni giorno divento più forte ogni giorno divento più forte mi stupisco di fronte a tutto ciò che il mio corpo e la mia mente sono capaci di fare mi stupisco di fronte a tutto ciò che il mio corpo e la mia mente sono capaci di fare sono la persona che desidero essere sono la persona che desidero essere conosco il mio valore conosco il mio valore conosco il mio valore scelgo chi diventare scelgo chi diventare ho il coraggio di dire di no ho il coraggio di dire di no gli ostacoli sono solo sfide da superare gli ostacoli sono solo sfide da superare io mi rispetto io mi rispetto io rispetto i miei limiti e sono grato per i miei talenti ho tutto quello che mi serve per rendere speciale la mia giornata ho tutto quello che mi serve per rendere speciale la mia giornata mi circondo di persone positive mi circondo di persone positive mi amo e mi stimo così come sono mi amo e mi stimo così come sono non ho niente da dimostrare a nessuno non ho niente da dimostrare a nessuno mi impegno al 100% per raggiungere i miei obiettivi mi impegno al 100% per raggiungere i miei obiettivi sono in grado di gestire qualsiasi cosa accada sono in grado di gestire qualsiasi cosa accada ho dentro di me il potere di cambiare ho dentro di me il potere di cambiare sono capace di prendere decisioni sono capace di prendere decisioni ho il pieno controllo della mia vita ho il pieno controllo della mia vita mi adatto facilmente ai cambiamenti mi adatto facilmente ai cambiamenti mi impegno a migliorare la mia vita mi impegno a migliorare la mia vita ho piena fiducia nelle mie decisioni ho piena fiducia nelle mie decisioni smetto di scusarmi per come sono fatto smetto di scusarmi per come sono fatto sono in pace con tutto quello che mi è successo nella vita sono in pace con tutto quello che mi è successo nella vita il mio corpo è bello sano ed esprime la mia anima il mio corpo è bello sano ed esprime la mia anima sono stabile tranquillo e concentrato ho tutto quello di cui ho bisogno ho tutto quello di cui ho bisogno ho tutto quello di cui ho bisogno sono fortunato sono fortunato inseguo i miei desideri non quelli degli altri inseguo i miei desideri non quelli degli altri sono pieno di ottime idee sono pieno di ottime idee baso le mie decisioni sulla mia bussola interiore baso le mie decisioni sulla mia bussola interiore non ho bisogno di nessun altro per essere felice non ho bisogno di nessun altro per essere felice quando mi prendo cura di me mi prendo cura del mondo quando mi prendo cura di me mi prendo cura del mondo io sono importante io sono importante l'universo cospira a favore del mio successo l'universo cospira a favore del mio successo io controllo le mie paure non sono loro a controllare me io controllo le mie paure non sono loro a controllare me io sono completo anche da solo io sono completo anche da solo Mi assumo la responsabilità di chi sono nel bene e nel male. Io credo in me. Onoro gli impegni che prendo con me stesso. Non c'è una decisione sbagliata. Non c'è una decisione sbagliata. Io creo la mia vita esattamente come la desidero per me. Sono libero da preoccupazioni. Sono libero da preoccupazioni. Io posso dire no agli altri per dire sì a me stesso. Io posso dire no agli altri per dire sì a me stesso. Ho il diritto di rilassarmi e stare bene. Ho il diritto di rilassarmi e stare bene. Ho il potere di creare la mia vita dei sogni. Ripeti queste affermazioni ogni giorno e sperimenti cambiamenti positivi che apportano alla tua vita. Con affetto, Lea